Giorgia hai fatto Giorgia posso Sei storto Sei scemo Bassino Sei brutto Mi sembri uno nuovo Con le gambette corte Con le manine storte Con 4 o 5 menti Tu sei veramente storto Si ma non troppo Se vuoi diventare anche tu uno stortino Mi raccomando premi il tasto iscriviti Attiva la campanella Per non perderti nessun video E nessuna live Del disabile più pazzo del web Aspettativa Giorgia Hai preparato la tua cartella per domani Che inizia la scuola? Si nonna guarda Ho tutto Ho il diario L'astuccio Il quaderno Ah e poi Nonna L'acqua Che non mi devo disidratare E quindi Basta Finito La realtà Giorgia Allora Hai preparato la tua cartella? La cartella? Si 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 nonna L'ho preparata E fammela vedere Su Per forza? Si No Come su tutto Prepara subito la tua cartella Aspettativa Che bello Il dodici comincia a scuola E ho ancora tempo per riposarmi Madonna Che bello La realtà Ma cosa è il dodici? Guarda che c'è il debito domani Vila a studiare Aspettativa Che bello Il dodici comincia a scuola La realtà Che palle Comincia la scuola No Aspettativa Nipote Eh Le hai fatti i tuoi compiti Per le vacanze? Sì che li ho fatti Guarda li ho finiti Nonna Brava La realtà Io lo so che quella disgraziata Da mia nipote Non ha fatto proprio un cavolo Nipote Sì nonna Dove sono i tuoi compiti? Hai fatto i tuoi compiti? Perché eri al cellulare? Fammi vedere Dove sono i tuoi compiti E' il mio centrale Ehm I compiti Apri il quadernone subito Aspettativa Quest'anno Veramente mi devo impegnare Con la scuola Devo portare Dei bei voti E devo prendere Dieci in condotta La realtà Ma cosa stai facendo? Sto preparando Uno scherzetto Per l'inizio Della scuola Petarli sotto La sedia Della prova Ma perché? Perché sì Sarà epico I'm gonna throw My memories away Now I feel I'm done And I'm cursed By every day Till my time Is gone I've never felt This way before And now I know This all for sure I won't forget Your last betray I'll never forget This day Storto Anche troppo Scemo Sì Matto da legare No Sì Tu sei da denunciare Adesso non esagerare